La vita migliore Non sarò più una buona mamma Ci hai già fatto fuori tutti i soldi Sì Dov'è stata? Ho vinto io la lotteria Sono quella che l'ha vinta Pensa più a te stesso È la tua occasione Sei un relitto umano Mi hai sputato addosso Basta, sballo Le cose non funzionano Allo stesso modo per due persone Io non ti considero da meno Per i problemi che hai Sai una cosa? Questa è la mia vita Ti potrò sembrare stupida? No Sì, ma io non lascio che le persone si arrendano Non lo farò mai più Le persone mi evitano come la peste Mio figlio non vuole vedermi Lui non mi parlerà mai più, capisci? Vi ricordate di Leslie, vero? La figlia di Ellen Ryan Non preoccupatevi per me Perché nonostante i vostri sforzi Io non me ne andrò via Dei buoni cristiani ti hanno tirata su bene Tu invece hai rovinato la vita a tuo figlio E tu cosa fai per fermarmi? Non si fai per fermarmi Voglio cambiare On me On me On me Angels keep falling down On me On me